Salve a tutti e bentornati in questo nuovo video, ragazzini, in questo nuovo video vi spiego come mettere così la lingua italiano su Uncharted 4 e l'eredità perduta. Ovviamente dobbiamo fare tutto nella sua cartella, quindi in questo caso entriamo direttamente nella cartella del gioco Uncharted ed eccola qua. Andiamo direttamente su questo file, questo qua, impostazione di configurazione, scendi fino a giù fino a trovare il language, questo qua da English, metti Italian. Se te lo ritrovi in un'altra lingua, metti Italian, questo qua, fai file e fai salva, una volta salvarlo, se non puoi salvare, non puoi modificare questo file, tasto destro sopra la nostra attrazione, proprietà, sicurezza, vai su amministratore e qua vai su modifica, questo sono io l'amministratore, faccio consenti e faccio applica, stessa cosa anche con questo e fai applica. Ora non ci resta che vedere se la lingua è cambiata. Nathan! Cosa dobbiamo fare con te? Ormai sarai stufo delle mie prediche e io sono stufa di ripeterle. E ora dovrai stare qui con me per i fine settimana invece di andare in ritiro con gli altri. Non mi importa. Quindi grazie a tutti per questa visione su come cambiare la lingua a Charted 4 e The Lost Legacy, stesso procedimento, quindi basta che entri nella cartella, se c'è quel file dell'impostazione di configurazione, cambi la lingua e hai fatto. Se hai altri problemi puoi commentare sotto al video e noi ragazzi ci vediamo ad un prossimo tutorial. Ciao!